Saluti e benvenuti a Furia Drogius Literarius. Fuedaus de sus ulcisi, pruschettotu, ma non sceti de sus ulcisi, e doveus con uno che sus ulcisi du conosci venni, a riviaggiare in sus ulcisi, a rinsegnare in sus ulcisi, ma pruschettotu in sus ulcisi a riviaggiare con una aina. Mostra causa itaina a rimperau po a registrare cose di importa a sus ulcisi. Saluti a Salvatore Sardo, benvenuti a Furia Drogius Literarius. Dunque, la storia di Salvatore Sardo in Svizzera, esti di origini ceragius, mo vivono in quarto, ma la storia di Salvatore Sardo in Svizzera in sus ulcisi, in una bidigedda viticca che esti Terraseu, uno mangiano, quando isso vieranguni, fendi s'insegnanti. Sì, insomma, però dopo non è che se nasce ad arbo, se no se largo, se c'è largo, se nasce un po'. Qua, però, se nasce ad arbo, e quindi nel so bessiu de arbo sono 1950, sicuramente babbo mio che stava tra Castello, si è trasferito tutta la famiglia a Castello. Poi ha girato l'area, questa prima... Sul primo luogo a un diamante mandavo era Bacuabes, insomma, mi sono divertito sul primo anno, tenia 20 anni, arrivavo a scuola. Nuedo, vicino chiedo. Dopo una sorpresa di cosa devo insegnare, io ho fatto domanda in inglese e francese, mi piace in lingue. No, c'è una materia nuova, si chiama applicazioni tecniche, e insomma, guardi professore, è una materia ancora in mentis dei, interessi ragazzi, ma interessi su che cosa? Mi ci ha mandato a me, a 20 anni, in classe senza uscire italiano pulmonare. Ha pubblicato sul registro e ha cominciato a scartafogliare paga, sperando che quest'ora veniva, invece no, finiva 10 minuti. Insomma, praticamente ha pubblicato 6 scamottaggi, insomma, solo a noi passata, viene per fortuna perché un libro adesso non passava, ti vedo ripetendo. E mi sono salvato, perché castiavo il primo pagina, no, beh, tutto a posto, cominciavo a fare cose in salavagna. Una cosa proprio terrorizzante, arrivare in una classe a 20 anni, senza esperienza, senza uscita, ne più a fare, una cosa allucinante. Appunto, per qua mi sono l'ompi da Terraseu. Poi uno mangiano in Terraseu passa da un venditore. Situazioni particolari, c'era un'aula, poi ci era una stalla, poi ci era un'altra aula, poi c'è un'altra stalla, vi era una brazza, e in questa brazza si affaccianta tutto questa stalla e 3 classi. E a solo questa recreazione, siamo tutti in questa brazza, a Cristionaia, si vede Banino, eccetera, eccetera, che stia spicciocchiando che giocano in questa stessa brazza. Dopodiché, Bieso, sta a dire una noi de Bruini che arriva ai testi, che si parla su Far West, a un certo punto si vede questa macchina arriva di atteso. Si firma Antenoso e Nibesi, un napoletano che tutta questa macchina prende di ogni ben di Dio, cose di ogni razza, e comincia da ogni insegnante, a lei prenda questo, guardi, prenda quest'altro, insomma, alla fine arriva a me, guardi, per lei ho questa scatoletta, la prende, no, ascolti, mi dica cosa c'è, no, guarda, è una sorpresa, gli voglio fare una sorpresa, stia tranquillo che starà contento. Insomma, via suonare la campana per ora a scuola, poi ascolti, me la dia, dai, poi vedremo cosa c'è. Se arriva a dopo, la UR mi ha dato questa cinepresetta da 8 mm, una desprimso. E vabbè, dopodiché, dopo le istruzioni, andavo a comprare pellicola e poi si andava a depiandare all'universitario, poi visto l'elenco degli esami, vai, e c'è pagato che via Serrara sul cielo. Con scritto scuola, università occupata, io manco T'hanno pure, insomma. Noso. Si lascio pensare a vorresti, 1967 all'universitario. Sul cancello ci viene un bag studenti che ma non mi fate entrare. No, è occupata, non entra nessuno. Beh, non ti più questa telecamera, questa cinepresa, ma no, beh, vai.
vieni, magari fai filmi qualcosa, ma ti vado a filmare il manifesto Morales che ci viene, insomma, appunto, la prima cosa che ha provato fianco a questa università occupata, che è una cosa storica, noi in Castello, con un'altra università in Italia, sono stato il primo a inaugurare questo mitico 68, non so, praticamente il primo in Castello. E dopodiché, dopo questa ripresa, hanno fatto una bella manifestazione, tutto di Piazza d'Armi, vinse a Piazza Ienne, e dopodiché poi filmavo questo lavoro. E questa fu una prima ripresa che si monta a in sul sito della regione. Chi vuole usare Gattai e B, si fa lì. Però esatto, trabalho su importo, vundi stati usato in Susulcisi. Sì, sì. Questo del Bugerro, mi pare che è uno dei primi e del importo. Ho in Susulcisi, Sant'Antio con dopo questa esperienza che su che è una situazione drammatica. Insomma, ci viene questa fabbrica, Sasarda Mag, che recupera magnesio del sostanggio e dopodiché naturalmente inquinato tutta la vita, inquinare la sostanza, inquinare la sommare, spruine, eccetera, eccetera. C'è questo su portante rotto, po' grande posto di lavoro che ci viene, però c'è tutta questa gente di cancro, eccetera, eccetera. Mi sono ribellato e ho provato sul primo film. Sant'Antio come paese grigio, no su grigiori scelti del Sabita, ma su grigiori dei abitanti che non fa niente nulla, che non si ribellano. E era un film provocatorio, insomma, proprio cercare di indicare questa gente. Ma non è che abbia dentro me il risultato, però quando dopo presentato, in modo ci vi è tutta una serie di invettive contro questa gente che non si muove. E invece si mantiene, noi siamo così, e basta. E basta, non usa soddisfazioni. Noi siamo così a Barrosa Ic. Poi là su del Bugerro è stiamo fatto di importo. Ecco, Bugerro è trovato a Iglesias, no? Dunque, devo averlo dei minarori, nasce ad Arbus, come tempo una prima, e babbo mio e mamma mia avevano anche traballato in miniera, quindi mi è stata questa storia, questa miniera, insomma, i suoi sanguini. E quindi quando sono arrivato a Iglesias a insegnare geografia economica, ho fatto aurora in ambiente mio, come ti dicevo in Arbus, il primo anno che ha cominciato a regionali, a biscosa, e Iglesias ci viene a manifestazioni che non finisce a Bruso, che viene a Serrende Miniere, ci viene tutte queste grandi manifestazioni, tutto su Sulce, proprio da Villa Massargia, da Maggiore, eccetera, eccetera. E quindi viene ed è da seguire a filmato naturalmente. E dopodiché ti vuoi dare questa strage di Iglesias del 1920, anche bocci usati in minadore, si diventa protestando per la razione alimentare, le proteste, tanti bocci usati. E questa storia Iglesias non è che si può mai, era puligge per caso in un libreggio e ha cominciato a fare un film fatto senza in mezzo, insomma, una cinepresa, i amici che vivono accanto a domo, come te comparsa, eccetera, eccetera. Però a Savino attento al successo a Ecimanno, che da uno impressionato. Su Neosardo, la pagina intera di due articoli, prendono 8 pagine adesso Neosardo. Dopodiché ci viene dopo presentato a Savedic, una variante o manifestazione ogni anno, e casualmente ci viene il presidente del Savedic nazionale. Ma questo qui perché l'ho lasciato qui? Mandate alla Montecatini che merita. Montecatini è super un grande festival in Italia di cinema non professionale. Secondo uscite dopo 20 cose molto importanti. C'è dopo mandato senza speranza, non conosce nessuno, non c'è manco i storia. Manti a Mitia sono animirari. Ora a Montecatini non ci viene a premio, cioè essere a Mitia sono animirari.
a Montecatini è una grande vittoria, no? Certo. Dopodiché ci ha attentato con seguito la storia mineraria con Bugerro. Bugerro dove nacque la speranza, su film che ha poi fatto a cercare di comprendere meglio a come vi nasce sul movimento operaio in questa zona. E quindi è pruso, diciamo, politico del Satro. Satro è un film che va in Francia, poi è un giornalista ma Buggero invece era un film duro, politico e sociale. Sì. E quindi ha provato questo film, dopo mandato questo lavoro a Montecatini di vincere ante otros primos premios a Iglesias, ovviamente. E poi a Montecatini ha mandato questo lavoro. È una cosa incredibile. Però senza che Buggero specie che tutto in sala come che devo avesse sa gente aspettare in questo momento. E quindi già era contento perché praticamente ha stravinto praticamente, no? E Catini che è secondo dopo Venezia in Italia. Siete una soddisfazione immane. Questo punto esprimo straballo, voi indessi che un mera satrus, non sempre di impegno sociale, a volte di impegno tutto ambientalista, e ci andare in ascanto. Quanto film hai girato? Dunque aspetta, Vineus la storia perché è la trilogia mineraria comprata. C'è questa trilogia. Carbonia, una città che resiste. Carbonia, una città che resiste, vi era un film abbastanza importante. E anche subito, appunto, dopo che mi sono interessato di questa zona mineraria e metallifera, appunto, questa zona carbonifera, e quindi ho ricostruire tutta questa storia di Carbonia. Lottas attuale, Lottas di Subassao, la marcia a Cagliari, a piedi, eccetera, eccetera. E Carbonia è stata un'altra cosa ancora miracolosa, ha vinto il suo primo premio in un festival organizzato, oltre a essere ammito anche Gusto Burro a Montecatini, eccetera, eccetera. Dopo dei Montecatini, Dante mandò a Castelsardo, ci viene naturalmente vince il suo primo premio in Golipur, però quando d'ora a Castello mantiene una giornalista del Rai, ma guarda, non solo hai vinto perché sei bravo, ma hai vinto perché la Rai voleva dare un segno di serietà alla manifestazione, insomma, devo considerare il suo simbolo di serietà, oltre che della bravura. Insomma, un riconoscimento di importo, sa serietà. Sì. Tornosa sa carriera, quanto vedo girato in questo anno, adesso 67 a oggi? Già 200, una cosa insomma. Tra impegno sociale e impegno sociale, naturalmente storico. Tornando a Sant'Antioco, un paese grigio, che Napoli poi si passava a Porto Scuso. Porto Scuso è un'altra stazione drammatica su proprio, dove sia a Renescio, sia a filmare tutta la nascita di questa zona industriale, no? E quindi su fumo, vi scelti fumo ed è un po' filmato cantieri industriali. Tant'è che mantinavo questa amministrazione comunale, lei ha fatto diventare Porto Scuso come Seveso, ma questo è peso di Seveso, ci vi siete diossina, ma non ci degli ogni razza. Questo ritratto di noi che la mostra un Maurizio Costanzo. Dunque, Maurizio Costanzo dopo ha vinto con Buggero dove nacque la speranza. Ecco, su Remio. Sì, Maurizio Costanzo, sul regista Montaldo, il regista Montaldo era su presidente della commissione giudicatrice. E questo pure mi ha fatto piacere, mi ha invitato a Cannes, no, naturalmente non ci siamo andati, poi ascolta, mi dia un paio di altri a questa organizzazione. Ci andai mai, mi ero compreso smoke, andai in macchina, portare perché femmine sui pari. Una cosa troppo impegnativa. Ma ti regalavo una scatola di cassetta, meglio sai.
Gli altri poi mi hanno domandato altre cose, beh, insomma, ho fatto di ogni colore. Nel senso buono, non pensi? Nel senso che ho fatto folklore, ho fatto archeologia, ho fatto soprattutto ambiente. Poi da su de Sarfilm, a un certo punto ecco, Salvatore Sardu nasce nel 1984. Nasce questa vittoria a destra e a sinistra, tutto sommato bravo, però io sempre considerato un amatore, uno che insomma faceva così poi spazio. E io a questo punto mi sono comprato e toccava fare cose seriamente e comprare una magari attrezzatura. Ho dovuto vendere una casa che non era neanche mia ancora, che c'era mio padre ci ha lasciato una serie di case, una a tutti i figli, io la mia, toccava da Bendi, poi investito tu, studinai in... convinto di aver fatto una grande cosa, perché invece non sapevo che le industrie hanno questa abitudine di vendere una cosa che costa un sacco di soldi, ho speso circa 150 milioni. 150 milioni in attrezzatura, in tecnologia, boinai che appustisi 10 mesi, un anno, un di balli a metà. Beh, insomma, 4 anni, non so, però voglio dopo 4 anni, pensare che durante tutta la vita, no? Invece c'è venuta attrezzatura di questa bella cosa che abbiamo noi, che è venuta ancora nuova, che funziona, però non serve a nulla, poi ogni anno cambiare il sistema, passare adesso l'8 mm al Super 8, dal Super 8 all'elettronico, dall'elettronica al digitale, dal digitale a cose che, cioè, non si può vivere, infatti, a posare non si può non fare ogni investire, tornano a comprare attrezzatura, insomma, che non fece che la pensione e si poteva vivere, insomma. E poi ma soprattutto a posare stasa, non si deve più, insomma. Negli ultimi anni non si vende a nuda, non si vende già a nuda, però si pagare stasa, su fiscalista, bene sa finanza, non c'è cliente che via costretto a donare tasse del guadagno che non tenia. Cosa è male? Una cosa... impegno culturale in mano, rassigna sa partecipazione, si dibattito su bruschetto sa città di Castello, ma in altre parti si dessa Sardegna pure, ma noi scetti gusto Salvatore Sardu, noi scetti sul regista, su professori in Orio in Susulcisi, esti a Truburu, dovracili a iscri, io ho portato 2 opere a scetti, una è custa Salvatore Sardu urla dalla miniera, che agattaisi ancora in commercio, è un'opera di una scantano fairi, non è di ora, contara de sovraigo de Istres Films, che si dà di Vuedao Movagora, Buggero 1904, a di 11 maggio, che funti opera Zanoriasa, e Carbonia. E Cusa de Carbonia, e poi c'è sul romanzo, Salvatore Sardu, vestivamo alla Che Guevara, quando nasce quest'opera, poi ta. E questo è appoggiato della sai, mio, o chi o le scissa vita mia, no, mantenuto l'intervista a Sanremo, la storia di Salvatore Sardu è come una leggenda, cioè faceva qualcuno mi ha pubblicato io sono leggenda su Facebook, che si piano un po' western, e dopodiché sì, ha raccontato cose interessanti sulla vita mia, il modo che serve regionali, insomma, questo è approvato 5 o 6 del libro, ha cominciato con gente senza storia che ricorda la vita mia, della famiglia, di Sabina Arbus, è una cosa importante, pure diciamo, vivere 7-8 anni, però su che mi si ricorda dopo gli scritti poi tra via la storia, non sapete, tutto su Bibiante Saminiera, e quindi questa storia della vita, insomma. E poi ha proseguito un'altra storia bellissima di obreri torinesi che vi è stato a Buggero, il fascismo do sospettato di essere un baghetto sinistro, teneva obreri che lavorano a San e si viene terminato, c'è una carta, se il fascismo gli ha piegato di vita, questo obreri, mandava a Buggero dove non c'è nessuna polizia. Invece in cui pure fare amicizia con i minatori si diventerà, per quanto avessi tutto in mano a miniera, a Grecia,
l'osservatorio, io via pagare questa miniera, poi si vuole accertare contro questa miniera con i minaroli, insomma. È un film era bello, insomma, questo è un libro era interessante. Magari Dio sa ci faccio un film, certo, faccio fare film mio, ormai questa tecnologia da comanda così. Tornando a questo titolo, vestivamo alla Che Guevara, ita poi nai, voi ita non dite la vestivamo alla Che Guevara è questa storia di quando arrivava a Castello, insomma, nel 1950, Vince Zaccanaro cominciava a insegnare, poi questo insegnamento dopo vate quanto libro della buona scuola, buona tra virgolette, insomma. È una cosa di vago questa. Sì, questa è da sì, no, mi piace di votare comunque che si bieso già di device, è troppo cosa da dunque questa c'è tutta questa storia, ripeto, del 1950, la sua universitaria, soprattutto le loro universitarie, come sono cambiate le cose. A me era nato su 68 non serviva nulla, valso. 68 serviva mera a cambiare questa mentalità di questa gente, la mia onda. Naturalmente, strogavo un pochino questa scurtendisi, che i cambiamenti sociali, apparimento tu, che da Sasi Bivi in Castello, ha portato a un nuovo ciocco di Bintano. Ita ha fatto un mudai, a voi si è cambiato in Ita? Sì, è cambiato soprattutto sul modo di pensare di questa gente, perché via frequentato 5 anni su questo istituto nautico, ci vengono tutti professori di destra o fascista praticamente, quindi non si vede mai di politica, mai di cose come succedere, e quindi uno non si può fare un'idea di questa realtà, no, che viviera. L'unico sciopero che ha fatto Noso in quinta in questo istituto vi era un sciopero per Trieste italiana, insomma, un po' nice, questa mentalità. Mi hanno fatto comprare su 68 che non pensavo a frequentare queste associazioni, questo partito, non so mai entrare in nessun partito, sono persone che vuoi da troppo e quindi non fare un quadra in mera inquadra mai un'altra cosa. Importanti, ero sempre stato cinepreso, mi ho documentato tutto su questo materiale, infatti Nicolina ha fatto la trasmissione, tutto su materiale 68 da da mettere, non tenendo nulla, insomma. E quindi ha cambiato soprattutto la mentalità, non pensare a nulla, non pensare all'altro, invece pensare alla solidarietà di quest'altro, lottare per cambiare il mondo, queste cose non mi sono mai posto in conca. E invece ho imparato tante cose che mi sono abituato, poi diventare insegnante per moderno, preso in gamba perché insomma mi vogliano bene gli studenti, che non si andava inglese, all'istituto tecnico, eccetera, eccetera. Commenti Murara, che differenza c'è avuta tra un insegnante giovane che aveva su 68 e un insegnante invece che teneva 20 anni su De Bruso? Sì, chiaramente questa differenza non ci fu. Sì, questa differenza c'è, esattamente. No, con me ha cambiato moltissime cose, per esempio questa lotta contro l'inquinamento, l'ha provato abbastanza. Derivare di mettersi al servizio del popolo, non fare scarpetta quando la gente che diventa ginepresa. Abbiamo variante sul matrimonio di Savilla, sul battesimo su nevore, cose da Saici, cose che senza senso. Lei sono stato stesso su primo in Sardegna che ha fatto sociale, ha provato questa cinepresa, una cosa importante, insomma è un discorso che vede la gente questa attrezzatura, invece vai discorso, vai su politica, su cineasta. E sul primo film infatti che ha provato a sperate, nasce il paese. Sto pensando che questa iniziativa insomma su che andiamo su 68, cioè che l'arte deve essere servizio in muro già questa luce mettersi al servizio del popolo, Pino Ciocciola che è uno che il popolo poi Sardi nei musei al servizio
quelli che capiscono l'arte, ma il servizio è tutto al popolo, quindi questa è una cosa, quindi tutto su 68. Il servizio su 68 vuoi pensare a questa cosa che altrimenti non ci ha rendeto. Chiaramente questa vocazione non manca si è posto no. manco questo problema. Un'altra cosa che non fai rascaresci di Salvatore Sardo è che impara a essere regista, impara tanti docenti, regista, scrittori, poeta. Manca la rigota di poesia, ma cand'è no, ce ne avuto una vaghi noi. Vestivamo la Che Guevara da Gattauso. Quando si iniziava a scrivere poesia? Questa vocazione alla poesia nasce da Trigario? No. Però non pubblica mai. Qualcosa da pubblicare questo libro di poesia che non c'è da portare. Poesia dei 20 anni, no? Cominciare a scrivere poesia dei nostri baci, che so io, cose terra, di amori. Però vi nasce a 14 anni quando sa gente, quindi varia ironia no? Storia, eccetera, e professore se sopravvivo perché insomma sopravvissuto poi puntare a devo dare un bombale, ma in maniera scherzosa, ma la gente se scherza non varia a mera e a volte da Sabrulla era uno che c'è poi siciliano che sempre con suo libro ha scritto però mi hai dato dunque arrivata de poesia quando presentare la pubblica Saburo sì che lingua una gotta sì cioè, esti chiamata qui ce ne sono un paio tutti da sliggesi che non è tempo con me la preferi se io sono in carrerendi con sa serrara de Furia Drogius Literario su di oi a su costo mio Salvatore Sardo non è uscito tutto su io su now ma sei sicuro presidente de Sampi i testi Sampi non tutto su da L'AMPI è l'Associazione Nazionale dei Partigiani d'Italia, non è che vanno in giro con queste armi su Kalashnikov, però voglio dire, noi cerchiamo soprattutto di lottare per la libertà, per la democrazia, per la difesa della Costituzione, queste sono le cose principali che variose, insomma, non è che sia un partito politico, non ti frega del partito, è meglio se non è con rispetto parlando. Con rispetto sempre con iniziativa del Sampi, l'AMPI per esempio, questa è l'ultima, ha portato anche un volantino che è intitolato Cultura come libertà, perché è proprio che sarebbe il mese della cultura quartese, che è una cosa mera importante, questa quarto non si riesce proprio a fare cultura, è difficilissimo, mai si è riuscito a presentare film fatti a quarto, mai pubblicamente, mai su si ovviamente orienta bene, politici, pubblicità, ci sono che gente con si è esibita, c'è tanto da presentare film a quarto, c'è l'indolenza, non si riesce a fare nulla. E allora io ho lanciato questa idea che è rivoluzionaria, il mese della cultura quartese, un mese per la cultura, stiamo andando bene, è tutto a posto. Poi Sighendi, noi sta ancora sì, abbiamo fatto il secondo lunedì, varioso tre film contro l'inquinamento. Scuso, domani per Porto Scuso che presento Deus, altro di un altro amico, de Iglesias Europa, Daniele Azzeni. E quindi poi c'è il figlio mio che ha cominciato a fare il documentario, però presenta un trailer. Cosa però moderna, Perino, insomma, lui per anni che l'ho fatto io documentari mi ha sempre fatto tutto la post-produzione. E quindi adesso basta da un film di Salvatore Sardo di sempre post-produzione di Andrea Sardo. Sì, da quando è tornato da Londra, si è laureato in grafica. Adesso nel 2013 ha fatto la post-produzione di 8 film che ho tornato a fare, prima abbiamo lavorato in Super 8 ho fatto
in 3/4 di pollice, ho passato tutto in digitale, quindi abbiamo rifatto tutti i film uno a uno. Un traballo che non finisce più. In una cabra. Quindi. Ma da bene, su tempo de Furia Drogius Literarius poi puru esti accabato, rausu grazie a Salvatore Sardo, Augusto Contu, che poi funti una villera de contus, de una vira spendia tutto, possa cultura, possa cinema, ma de un cinema che alcuna volta ti vorrei fare spaziare i puru, ti vorrei fare arrivare, ma plus che tutto è sempre stetto un cinema de impegno sociali. Poi sa ragione si che sa ristrogau, attento sa sorti buona de essi studenti in questo anno. Salvatore Sardo, intellettuale, nasce in su 1967, quando in Castello si sperimenterà in Italia pure prima occupazioni universitari. Muderà un tempo, muderà una società, non funti bruso i spiccioccheros di Aiseo, i spiccioccheros del 67, funti atteros. E antessi atterus puru in sa società risarda, poi denguni si indipesanta, cosa che si cerera una classe dirigenti noa, chi vuole dire su cosa. Grazie a Salvatore Sardo. Grazie a Osatros e saluto a tutti. E grazie a Posartus, come te sempre, di essere seguito, Furia Drogius Literarius. Adioso.